che il bello e l'incantevole siano solo un soffio e un brivido, che il magnifico, entusiasmante, amabile non duri, nube, fiore, bolla di sapone, fuoco d'artificio e riso di bambino, sguardo di donna nel vetro di uno specchio e tante altre fantastiche cose, che esse, appena scoperte, svaniscano, solo il tempo di un momento, solo un aroma, un respiro di vento, ahimè, lo sappiamo, con tristezza. E ciò che dura e resta fisso non ci è così intimamente caro. Pietra preziosa con gelido fuoco, barra d'oro di pesante splendore, le stelle stesse, innumerabili, se ne stanno lontane e straniere, non somigliano a noi, effimeri, non raggiungono il fondo dell'anima. No, il bello più profondo e degno dell'amore pare incline a corrompersi, è sempre vicino a morire, e la cosa più bella, le note musicali, che nel nascere già fuggono e trascorrono, sono solo soffi, correnti, fughe circondate d'aliti sommessi di tristezza, perché nemmeno quanto dura un battito del cuore si lasciano costringere, tenere, nota dopo nota, appena battuta, già svanisce e se ne va. Così il nostro cuore è consacrato con fraterna fedeltà a tutto ciò che fugge e scorre, alla vita, non a ciò che è saldo e capace di durare. Presto ci stanca ciò che permane, rocce di un mondo di stelle e gioielli, noi anime bolle di vento e sapone, sospinte in eterno mutare. Spose di un tempo senza durata, per cui la rugiada su un petalo di rosa, per cui un battito d'ali d'uccello, il morire di un gioco di nuvole, scintillio di neve, arcobaleno, farfalla, già volati via, per cui lo squillare di una risata, che nel passare ci sfiora appena, può voler dire festa o portare dolore. Amiamo ciò che ci somiglia e comprendiamo ciò che il vento ha scritto sulla sabbia.